Rifiuto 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 Settembre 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 Cucina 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 Aumentare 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 Passeggeri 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 Suolo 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 Dettaglio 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 pilota forme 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 gennaio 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 rifiuto rifiuto settembre settembre cucina cucina aumentare aumentare passeggeri passeggeri suolo suolo dettaglio dettaglio pilota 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 forme forme gennaio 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 dito del piede dito del piede carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica tovagliolo forte lunghezza gioielleria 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 piedi piedi libra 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 costruire costruire già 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 dito del piede dito del piede dito del piede forte forte lunghezza lunghezza gioielleria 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 piedi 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 libra libra costruire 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 già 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 bianca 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 incontrare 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 Linea zigzag Hanatra Hanatra Pulmoni Polmone Polmone Te Penne Pelle Pelle Campagna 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 Palcoscenico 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 Bianca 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 Passaggio Passaggio Incontrare Incontrare Linea zigzag Linea zigzag Hanatra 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 Polmone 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 Te Tè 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 Conoscenza Conoscenza Conduttore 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 Prosa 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 Portafoglio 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 Profondità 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 Resa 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 Soggiorno Soggiorno Diminuire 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 Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Conoscenza Conoscenza Conduttore Conduttore Prosa Prosa Portafoglio Profondità Resa Kentante Soggiorno Soggiorno Diminuire Diminuire Un pezzo di torta Un pezzo di torta Nevoso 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 Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Spezzatura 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 Tacco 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 Soffitto Soffitto Cavallo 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 Ragazzo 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 ABITUDINE LE QUANTITÀ CHIUSO NEVOSO SOLEVAMENTO PESI SOLEVAMENTO PESI SPEZZATURA SPEZZATURA TACO TACO SOFFITTO CAVALLO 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 RAGAZZO ABITUDINE ABITUDINE CAVALLO LA QUANTITÀ CITUE LE QUANTITÀ Contentissimo. Disprezzo. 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 Responsabilità. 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 Capre. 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 Brutto. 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 Atteggiamento. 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 Onore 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 Ventoso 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 Bacchette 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 Poltrona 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 Contentissimo Contentissimo Disprezzo Disprezzo Responsabilità Responsabilità Capre Capre Brutto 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 Atteggiamento Atteggiamento Onore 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 Ventoso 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 Bacchette Bacchette Poltrona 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 Dire una bugia. Guadagno. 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 Barriera. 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 Monotomia. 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 Tensione. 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 Proprietà. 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 Aderire. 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 Circostanza. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Tromba. Tromba. Dire una bugia. Dire una bugia. Guadagno. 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 Barriera. Barriera. Monotomia. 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 Tensione. Tensione. Proprietà. Proprietà. Aderire. Aderire. Circostanza. Circostanza. Morire di fame. Morire di fame. Patriotismo. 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 Baia. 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 Baia, rinoceronte, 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 coltello, coltello. Leone, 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 leone. Dispessore, dispessore. Dispessore, dispessore. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Flusso. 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 Fumo. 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 Fratello. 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 Patriottismo. Patriottismo. Baia. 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 Rinoceronte. Rinoceronte. Coltello. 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 Leone. Leone. Dispessore. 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 Una lattina di birra. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Flusso. Clare. Flusso. Fumo. Fumo. Fratello. Crue. Fratello. Fratello. Saggio. Fratello. Prisoner. Saggio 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 Squillare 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 10 10 10 10 Utile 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 Furioso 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 Miracolo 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 Un barattolo di marmellata Candela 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 Pieno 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 Attività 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 Saggio Saggio Squillare Squillare Dieci Dieci Utile Utile Furioso Furioso Miracolo Miracolo Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Candela Candela Pieno Pieno Attività Attività Contrasto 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 Sporco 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 Caserma Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Di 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 Meccanismo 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 Allungare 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 Missione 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 Odio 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 Speziato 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 Contrasto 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 D. Meccanismo. Meccanismo. Allungare. Allungare. Missione. Missione. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Odio. Odio. Speziato. Speziato. Strato. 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 Stagione. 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 stagione grande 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 dritto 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 lotto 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 processi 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 prevalere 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 sei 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 6 Avvisare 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 Arrendere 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 Strato Strato Stagione Stagione Grande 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 Dritto Dritto Lotto Lotto Processi Processi Prevalere Prevalere 6 6 Avvisare Avvisare Arrendere Bruciare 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 cieco altezza altezza padella panico panico sedia e rotelle sedia e rotelle marina militare marina militare caffettiera caffettiera cavalleria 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 centesimo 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 bruciare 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 cieco cieco altezza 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 padella padella panico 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 caffettiera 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 centesimo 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 caffettiera par cadere par cadere par cadere par cadere par cadere attuale attuale famoso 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 cortesia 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 Trasmettere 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 Carità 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 Puzzle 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 Estendere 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 Costruzione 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 Cilindro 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 Far cadere Far cadere Far cadere Attuale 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 Famoso Famoso Cortesia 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 Trasmettere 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 Carità Carità Puzzle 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 gestire Puzzle Puzzle Cilindro Minuto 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 Dipendenza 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 Cafetteria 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 Crescita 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 Alunno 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 Trionfo Tionfo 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 musicista emergere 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 minuto minuto dipendenza dipendenza caffetteria caffetteria crescita crescita all'uno all'uno trionfo lavaggio tigre tigre musicista musicista emergere emergere applaudire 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 cultura cultura parco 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 manifesto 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 prof negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Risolvere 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 A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Squalo Estate Estate Applaudire Cultura Cultura Parco Parco Manifesto Manifesto Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Risolvere Risolvere A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Squalo Squalo Estate Estate Disastro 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 Condanna Frase Condanna Frase Trattato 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 Primavera Orso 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 Indovina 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 Immaginare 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 Modalità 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 Silenzioso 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 Una fitta di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Disastro Disastro Condanna, frase Condanna, frase Trattato Trattato Primavera Primavera Orso Orso Indovina Indovina Immaginare Immaginare Modalità Modalità Silenzioso Silenzioso Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Un'affitte di pane Preparare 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 Un'affitte di pane Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali LIMITE ODORE ODORE SINGOLO FACILE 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 STELLA DEL NORD STELLA DEL NORD STELLA DEL NORD VACANZA PREPARARE PREPARARE BAGNO BAGNO NEGOZIO DI ANIMALI NEGOZIO DI ANIMALI PASSERO PASSERO LIMITE LIMITE ODORE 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 SINGOLO SINGOLO FACILE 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 STELLA DEL NORD STELLA DEL NORD SCIENZIATO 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 FORESTA Foresta Camera da letto Camera da letto Camera da letto Banca Volo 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 Preoccupato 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 Gloria Diverso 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 Ristorante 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 Alieno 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 Scienziato Scienziato Foresta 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 Camera da letto Camera da letto Banca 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 Volo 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 Preoccupato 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 Alieno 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 Tostapane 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 Tempe Tostapane Simplice Semplice Vita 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 Vicino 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 Cessare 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 Svelare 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 Triangolo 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 Ipocrisia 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 Oro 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 Tostapane Tostapane Poliziotto Poliziotto Semplice Semplice Vita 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 Vicino Vicino Cessare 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 ORO TRASMISSIONE TRASMISSIONE Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito VOCE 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 ELEFANTE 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 UVA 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 CESTINO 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 ANCORA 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 FONDO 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 GETTARE INFLUENZARE IFLUENZARE INFLUENZARE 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 TRASMISSIONE TRASMISSIONE prendere in prestito prendere in prestito voce voce elefante elefante uva cestino ancora fondo gettare gettare influenzare influenzare gamma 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 ansioso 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 canguro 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 aiuto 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 nube panna volo panna volo panna volo panna volo dimenticare cortile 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 notte lavoratore cerchio cerchio gamma ansioso canguro canguro aiuto aiuto nube nube pallavolo pallavolo cortile cortile notte notte lavoratore lavoratore cerchio cerchio mezzo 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 tirare verde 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 cibo cibo coscia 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 mic piccio picchio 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 maiale maiale follia marzo grado grado mezzo tirare tirare verde verde cibo coscia coscia picchio picchio maiale maiale foglia foglia marzo marzo grado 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 grotta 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 compromesso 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 terra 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 roma riparazione roma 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 Motociclo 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 Strumenti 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 Scegliere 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 Adorazione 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 Batteria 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 Pentagono Grotta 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 Compromesso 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 Terra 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 Riparazione Riparazione Adorazione Motociclo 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 Strumenti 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 Scegliere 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 Adorazione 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 Batteria Batteria Pintagonia Pentagono RICCO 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 Tecnologia Magro Magro Calcio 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 Frutteto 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Nido Nido Metropolitana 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 Venerdì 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 Ricco Ricco Tecnologia Tecnologia Magro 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 Calcio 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 Frutteto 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 Rendersi conto Renderci Rendersi conto Nido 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 Mietropolitana Metropolitana Venerdì Venerdì Qualche volta Qualche volta Simboleggiare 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 Alga marina Alga marina Alga marina Alga marina Fa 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 Barbaro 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 Introdurre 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 Addormentato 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 Coro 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 Farmacista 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 Metà Orologio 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 Simboleggiare Simboleggiare Algamarina Algamarina Fa Fa Barbaro Barbaro Introdurre Introdurre Addormentato Addormentato Coro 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 Farmacista Farmacista Metà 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 Orologio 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 Eseguire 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 Esercizio Esercizio Pensare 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 Nettuno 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 Cigno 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 Fantasma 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 Dipingere Dipingere Collana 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 Stomaco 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 Eseguire Eseguire Esercizio Esercizio Pensare Pensare Combattimento Combattimento Nettuno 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 Cigno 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 Feventare F***s Fantasma Fantasma F***s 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 L'esercizio F***s F***s Stomaco Sedano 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 Candidato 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 Piccolo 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Curva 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 Schema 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 Cameriera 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 Movimento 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 Digitale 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 Elettronico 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 Sedano Sedano Candidato Piccolo Piccolo Un sacco di patatine Un sacco di patatine Curva Schema Schema Cameriera Cameriera Movimento Movimento Digitale Digitale Elettronico Elettronico Pratica Violinista Scambio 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 Fidanzamento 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 barca gomito gomito sera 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 distruggere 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 frittata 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 scienza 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 pratica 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 violenista violenista scambio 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 fidanzamento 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 barca barca gomito gomito sera 2 gomito sera frittata scienza scienza sillabare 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 scuola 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 progetto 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 soldato soldato nonna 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 grato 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 cachi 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 bellezza bellezza saturno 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 sete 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 s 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 Disegnatore di fumetti? Collina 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 Campo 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 Splendere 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 Cartolina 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 Lavello Lavello Macellaio Macellaio Pane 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 maglietta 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 larghezza larghezza disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti collina collina campo campo macellaio macellaio pane pane maglietta maglietta rinascita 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 turno sorpreso bicchieri bicchieri polpo polpo discutere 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 attivo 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 dente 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 un bicchiere di latte le scale le scale rinascita rinascita turno turno sorpreso sorpreso bicchieri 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 polpo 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 discutere discutere dente attivo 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 dente dente un bicchiere di latte un bicchiere di latte le scale le scale le scale lampada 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 vecchio USB vecchio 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 elementare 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 REGNO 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 PESCHERIA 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 INDOSSARE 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 APPARTAMENTO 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 GENEROSITÀ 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 FANTASIA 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 STAGNO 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 LAMPADA LAMPADA VECCHIO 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 ELEMENTARE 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 REGNO REGNO PESCHERIA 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 INDOSSARE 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 APPARTAMENTO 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 GENEROSITÀ GENEROSITÀ LAMPADA FANTASIA FANTASIA STAGNO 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 GIRO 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 Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Sala da pranzo Calcolatrice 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 Documentario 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 Erba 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 Lingua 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 Luce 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 Minuscolo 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 Campione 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 Arresto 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 Giro Giro Sala da pranzo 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 Erba. Lingua. Lingua. Luce. Luce. Minuscolo. Minuscolo. Campione. Campione. Arresto. Arresto. Salute. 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 Ambiente. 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 Persuadere. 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 Scrivi. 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 Nuoto. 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 Artista. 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 Agriturismo. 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 Mente. Mente. Valle. Valle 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 Sole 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 Salute Salute Ambiente Ambiente Persuadere Persuadere Scrivi Scrivi Nuoto Nuoto Artista Artista Agriturismo Agriturismo Mente Mente Valle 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 Sole Sole Orologia Orologia QQ Orologia QQ Orologia QQ Orologia QQ Importante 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 Crosta crosta uniforme uniforme negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli rifiuti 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 casa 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 aprile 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 difetto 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 memoria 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 orologia qq orologia qq importante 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 crosta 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 uniforme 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 rosa ciò che è rosa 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 ascolta motivo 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 autista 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 ritorno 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 un paio di scarpe un paio di scarpe un paio di scarpe cuore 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 significare divario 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 ananas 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 otto otto ascolta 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 motivo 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 autista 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 ritorno ritorno cairo un paio di scarpe acqua car qu MOSNo significare divario ananas otto blu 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 svegliare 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 conquista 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 romanzo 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 cartoneria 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 francobollo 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 esploratore Esploratore Azienda Talento Viaggio Blu Svegliare Conquista Conquista Romanzo Romanzo Cartoleria Francobollo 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 Esploratore Esploratore Azienda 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 Talento Talento Viaggio Viaggio Violoncello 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 cercare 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 antenato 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 vuoto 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 accedere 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 selezionare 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 rango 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 bellissimo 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 Dieta. Limitare. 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 Violoncello. Violoncello. Cercare. Cercare. Antenato. Antenato. Vuoto. Vuoto. Accedere. Accedere. Selezionare. Selezionare. Rango. Rango. Bellissimo. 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 Dieta. Dieta. Limitare. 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 Riga. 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 Spalla. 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 Ripido. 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 Medico. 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 Punto. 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 Definizione. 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 Lavastoviglie. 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 Porro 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 Aquila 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 Destino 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 Riga Riga Spalla Ripido Ripido Medico Medico Punto Punto Definizione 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 Lavastoviglie Lavastoviglie Porro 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 Aquila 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 Destino Destino Cocodrillo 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 Colpire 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 ragno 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 tulipano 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 per severanza per severanza per severanza per severanza nave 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 cuculo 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 rumore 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 giocattoli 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 Strisciare Coccodrillo Coccodrillo Colpire Colpire Ragno Ragno Tulipano Perseveranza Nave Cocculo Cuculo Rumore Rumore Giocattoli Giocattoli Strisciare Strisciare Ostacolo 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 Colpa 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 Acqua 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 Ombra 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 Giorno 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 Argomento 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 Mucca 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 Argomento Ombra Mucca Ombra Ostacolo Ombra Colpa Colpa Acqua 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 Pubblico Pubblico Ombrello Ombrello Giorno Giorno Argomento Argomento Fretta Fretta Bocca Bocca Pisello Pisello Libertà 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 Enorme Desiderio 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 Narciso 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 Stupido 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 Barca a vela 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 Raccolto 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 Fulmine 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 Libertà Libertà Enorme Desiderio Desiderio Narciso Narciso Stupido Stupido Barca a vela Barca a vela Servizio Servizio Raccolto Raccolto Ricerca Ricerca Fulmine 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 Croco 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 argento sfera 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 melone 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 pulsante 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 durante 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 vista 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 tempo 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 vicino di casa vicino di casa croco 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 attacco attacco argento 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 sfera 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 melone melone pulsante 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 Tempo Vicino di casa Vicino di casa Cassetto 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 Scivolare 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 Paracadute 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 Maschio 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 Cellula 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 Superare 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale assonnato castagna castagna scogliera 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 cassetto scivolare scivolare paracadute paracadute maschio maschio cellula cellula superare superare ufficio postale ufficio postale assonnato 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 castagna castagna scogliera scogliera problema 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 cuscino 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 dentifricio dentifricio primestre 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 profumo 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 amicizia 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 stanza dell'artigianato interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce forchetta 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 sopra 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 problema problema cuscino cuscino dentifricio dentifricio primestre primestre profumo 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 amicizia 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 stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato interruttore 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 Novembre Abilità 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 Drago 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Rilassare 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 Viso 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 Hanima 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 Sveglio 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 chiotrano Sveglio F konk Denmark F futures Shannon Sanco Sveglio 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 Abilità Drago Drago Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Rilassare Rilassare Viso Anima Sveglio Sveglio Segretario Segretario Stanco Stanco Opinione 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 Aereo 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 Delfino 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale istinto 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 giunca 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 pesca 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 scoiattolo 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 ruvido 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 ping pong ping pong ping pong ping pong opinione opinione aereo aereo delfino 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 città natale città natale istinto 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 giunca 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 pesca pesca scoiattolo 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 ruvido ruvido ping pong ping pong Ping pong Stretto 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 Sud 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 Angolo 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 Esca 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 Presto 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Dito. Museo. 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 Pari. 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 Male. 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 Stretto. Stretto. Sud. Sud. Angolo. Angolo. Esca. Esca. Presto. Presto. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Dito. Dito. Museo. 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 Pari. Pari. Male. Male. Aventura. Avventura. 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 Osso. Osso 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 Fragola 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 Pregare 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 Diario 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 Iniziale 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 Municipio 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 Scopo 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 Occhio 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 Giuria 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 Avventura Avventura Osso Occhio Osso Fragola Fragola Pregare Pregare Diario Diario Iniziale Iniziale Municipio Municipio Scopo Scopo Occhio Occhio Giuria Giuria Riserva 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 Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Monumento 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 Strada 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 Stivali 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 Insistere Iniziale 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 Lattuga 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 Stival Cerva Cervi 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 Insistere Omaggio Omaggio Lettuga Lettuga Contatto Contatto Civiltà Arma Arma Dente di leone Dente di leone Dente di leone Dente di leone Eleganza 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 Giovane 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco bussola samicerchio samicerchio benessere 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 economia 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 decorare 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 arma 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 dente di leone eleganza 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 bussola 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 Decorare Decorare Pomeriggio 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 Autorizzazione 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 Pulire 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 Elicottero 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 Mistero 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 sbucciare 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 lotta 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 volere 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 vela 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 spirito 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 pomeriggio pomeriggio autorizzazione autorizzazione pulire pulire elicottero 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 mistero mistero sbucciare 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 lotta sbuciare lotta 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 Volere. Volere. Vela. Vela. Spirito. Spirito. Spada. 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 Architetto. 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 Proporre. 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 Dimetrisi. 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 Spiegazione. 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 Pietra. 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 Furia. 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 Animali. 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 Nazione. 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 Latte. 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 Spada. Spada. Architetto. Architetto. Proporre. Proporre. Dimettersi. Dimettersi. Spiegazione. Spiegazione. Piedra. Pietra. Piedra. Furia. Furia. Animali. Animali. nazione nazione latte latte raccogliere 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 guaio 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 è religioso è religioso è religioso è religioso partire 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 insalata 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 rifiutare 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 pulito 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 orgogli orgoglioso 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 Telefono. Curiosità. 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 Raccogliere. Raccogliere. Guaio. Guaio. È religioso. È religioso. Partire. Partire. Insalata. Insalata. Rifiutare. Rifiutare. Pulito. Pulito. Orgoglioso. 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 Telefono. Telefono. Curiosità. Curiosità. Convenzione. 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 Pesare. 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 Pantaloni. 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 Sospetto. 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 Inverno. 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 Laboratorio. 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 Giùvedi. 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 Pericolo. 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 Due. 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 Fissare. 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 Convenzione. Convenzione. Pesare. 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 Pantaloni. Pantaloni. Sospetto. Sospetto. Inverno. Inverno. Laboratorio. Laboratorio. Giùvedi. Giùvedi. Pericolo. Pericolo. Due. Due. Fissare. Fissare. Seme. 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 Stile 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 Spazio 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 Cintura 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 Lombrico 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 Facilmente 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 Conto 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 Filme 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 Sacro Sacro Seme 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 Professione Professione Stile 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 Spazio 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 Cintura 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 Lombrico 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 Facilmente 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 Conto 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 Filme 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 Sacro Sacro Tendenza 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 Corbo Corvo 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 Ziola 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 Sorpresa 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 Pentola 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Masticare masticare mito mito gli sport gli sport risultato risultato tendenza corvo corvo viola viola sorpresa sorpresa pentola pentola grande magazzino grande magazzino masticare masticare mito mito gli sport gli sport risultato risultato numeri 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 armonia armonia sacrificio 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 noioso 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 sopracciglio sopracciglio nero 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 leopardo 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 gravità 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 sotto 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 numeri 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 armonia armonia pericolata sacrificio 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 noioso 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 sopracciglio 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 nero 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 debole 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 leopardo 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 gravità gravità in sotto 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 ruolo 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 mattina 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 bestia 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 antico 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 stella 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 sirana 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 trascorrere tra scorrere trascorrere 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 chitarra frustrazione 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 adulto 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 ruolo ruolo mattina mattina bestia bestia antico antico stella stella sirena sirena trascorrere trascorrere chitarra frustrazione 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 adulto adulto razzo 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 tv tv e film sfondo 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 ciotola ciotola pianta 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 bistecca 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 indipendenza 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 buco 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 farfalla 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 razzo razzo TV e film sfondo ciotola pianta pianta una tazza di caffè una tazza di caffè bistecca bistecca indipendenza indipendenza buco buco farfalla farfalla irritato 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 autobus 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 lento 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 pattinando vincere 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 nozione nozione trucco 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 a voce alta a voce alta pompa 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 inquinnamento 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 autobus autobus lento lento pattinando pattinando vincere vincere nozione nozione trucco trucco a voce alta a voce alta pompa pompa inquinamento inquinamento fiume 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 corsa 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 allenatore polo polo cappotto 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 onestà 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 inventare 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 Cura. Condividere. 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 SEMINTERRATO. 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 FIUME. FIUME. CORSA. CORSA. ALLENATORE. ALLENATORE. POLO. POLO. CAPPOTTO. CAPPOTTO. ONESTÀ. ONESTÀ. INVENTARE. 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 CONDIVIDERE. COMPASSIONE. INVENTARE. CONDIVIDERE. CONDIVIDERE. soddisfatto pesante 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 corpo pericoloso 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 nativo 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 conchiglia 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 pavone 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 carta igienica carta igienica carta igienica carta igienica allegro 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 pericoloso superficiale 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 soddisfatto soddisfatto pesante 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 corpo corpo pericol pericoloso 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 Pavone. Carta igienica. Carta igienica. Allegro. Allegro. Superficiale. Superficiale. Nuovo. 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 Fallire. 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 Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Fiori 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 Gentile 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 Avvocato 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 Carota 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 Cittadina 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 Grammo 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 Lusso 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 Nuovo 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 Fiori Fiori Gentile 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 Avvocato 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 Carota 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 Cittadina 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 Saggezza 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 Sensiva Condurre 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 Intelligente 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 Treno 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 Freddo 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 Piccione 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 Motoscafo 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 Piede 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 Specie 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 Saggezza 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 Condurre Condurre Intelligente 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 Treno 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 Freddo Freddo Piccione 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 Duccia Specie Specie Povero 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 Articolo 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 Coccinella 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 Prosperità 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 Chiamata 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 Volare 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 Riveranza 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 Genitori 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 Spesso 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 Giocare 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 Povero Povero Articolo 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 Coccinella Coccinella Prosperità Prosperità Chiamata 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 Volare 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 Riveranza Riveranza Genitori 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 Spesso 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 Giocare Giocare Correre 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 Sforzo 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 Camino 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 Capelli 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 Postino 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 Tenda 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 Ravanello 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 Ravamello sicuro creativo creativo correre sforzo cammino capelli postino tenda tenda ravanello ravanello balena balena sicuro creativo creativo anormale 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 rivista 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 invidia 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 da pianista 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 governo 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 ma una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta costoso costoso paradiso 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 comune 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 anormale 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 rivista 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 invidia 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 da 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 pianista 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 governo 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 una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato costoso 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 paradiso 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 comune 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 animali marini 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 rimanere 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 biblioteca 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 Gelosia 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 Convenienza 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 Coraggio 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 Urano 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 Elemosinare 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 Predire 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 Rospo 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 Rimanere Biblioteca Biblioteca Gelosia Gelosia Convenienza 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 Coraggio Coraggio Urano Urano Elemosinare Elemosinare Predire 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 Rospo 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Sbirciare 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 Favola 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 Andare in barca Andare in barca Andare in barca Andare in barca Cento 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 Superstizione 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 Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Onesto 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 Crijdenza Credenza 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 Benedire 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 Stanza utile Stanza utile Sbirciare Sbirciare Favola Favola Andare in barca Andare in barca Cento Cento Superstizione Superstizione Box auto Box auto Onesto Onesto Credenza Credenza Benedire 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 Soleggiato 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 falco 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 complesso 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 secondo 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 famiglia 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 a distanza a distanza a distanza a distanza guarire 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 manuale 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 entrata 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 soleggiato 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 falco falco mercato complesso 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 un complesso secondo famiglia famiglia a distanza a distanza guarire guarire oca manuale entrata gattino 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 salegname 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 preda prezioso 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 cavolo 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 Affetto Gioiello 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 Emozione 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 Documento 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 Mento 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 Gattino Gattino Falegname Falegname Preda Preda Prezioso Prezioso Cavolo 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 Affetto Affetto Gioiello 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 Emozione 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 Documento Documento Mento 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 Pinguino Pinguino Mensola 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 Perficionare Naso Naso Orma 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 Muscolo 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 Conno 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 Mais Carta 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 Stamp Stampare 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 Pinguino Pinguino Mensola Mensola Orma Perfetti Ere Perfetti Ere Perfetti Nese Perfetti Ere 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 Muscolo Muscolo Conno Conno Mais Mais Carta Carta Madre Terzo Terzo Il petto Il petto Il petto Nebbioso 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 Dolorante Dolorante Tenere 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 Negocio di verdure Negocio di verdure Negozio di verdure Virtù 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 ricevere strumento strumento madre terzo terzo il petto nebbioso dolorante tenere tenere negozio di verdure virtù virtù ricevere ricevere strumento strumento concentrarsi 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 scala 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 letteratura amaro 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 sopravvivere sopravvivere sciarpa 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 ghiglio ghiglio ghiio montagna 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 soffio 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 libreria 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 concentrarsi concentrarsi scala scala letteratura letteratura amaro amaro sopravvivere sopravvivere sciarpa sciarpa ghiglio ghiglio montagna montagna soffio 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 libreria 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 veicolo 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 cranio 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 3 3 3 3 Serpente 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 Pazzo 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 Melanziana Melanziana Melanzana Melanzana Frigorifero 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 Panettiere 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 Veicolo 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 Cranio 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 Serpente Serpente Pazzo Pazzo Melanzana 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 Frigorifero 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 Rivoluzione Rivoluzione Panettiere Panettiere Giacca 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 Anguilla Disco Disco Arrabbiato Arrabbiato Nonni Nonni Linea curva Linea curva Linea curva Moneta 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 Infermiera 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 Università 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 Soggetto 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 Infermiera Infermiera Anguilla Anguilla Disco Disco Arrabbiato Arrabbiato Nonni Nonni Linea curva Linea curva Moneta Moneta Infermiera Infermiera Università Università Soggetto Soggetto Gestire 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 Sposare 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 Ballerino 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 Poesia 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 Libro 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 Adimes Supedo обusa Libro palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla fine settimana fine settimana fine settimana fine settimana gestire gestire sposare sposare ballerino ballerino poesia poesia libro libro sinistra sinistra essere buono per essere buono per ripetere ripetere palestra della giungla palestra della giungla fine settimana fine settimana di banda fricità Cetriolo. Diavolo. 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 Arcobaleno. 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 Gesso. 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 Guarda. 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 Universo. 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 Borsetta. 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 Al giorno d'oggi. Al giorno d'oggi. Al giorno d'oggi. Lumaca. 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 Nutrizione. Nutrizione. Cetriolo. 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 Gesso. Guarda. Guarda. Universo. Universo. Borsetta. Borsetta. Al giorno d'oggi. Al giorno d'oggi. Lumaca. Lumaca. Tavola. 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 Palestra. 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 Pettine. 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 Schiocco. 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 Camile. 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 Caffè. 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 Maglione. Maglione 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 Personaggio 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 Proprio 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 Giovanile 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 Tavola Tavola Palestra Palestra Pettine Pettine Schiocco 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 Camile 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 Caffè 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 Maglione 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 Personaggio Proprio Personaggio Proprio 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 Giovanile Giovanile Ora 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 Proprio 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni Principale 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 Camicetta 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 Girasole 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 Dormire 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 Grigio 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 Luna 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 luigi programme Fisarmonica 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 principale camicetta girasole dormire dormire grigio grigio burro burro luna luna giallo giallo salvare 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 scuotere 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 spezzolino da denti fruttivendolo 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 negocio di scarpe scs fruttivendolo Guardati intorno. Marciapiede. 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 Giallo. Giallo. Unico. Unico. Salvare. Scuotere. Scuotere. Spezzolino da denti. Spezzolino da denti. Fruttivendolo. Fruttivendolo. Negocio di scarpe. Negocio di scarpe. Infanzia. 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 Guardati intorno. Guardati intorno. Marciapiede. Marciapiede. Unione. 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 patata ammiraglio ammiraglio boschi affitto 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio vaso vaso compositore compositore unione unione suono suono solitario solitario patata patata ammiraglio ammiraglio boschi boschi affitto affitto palla da calcio palla da calcio vaso vaso compositore compositore avere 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 biglietto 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 dirha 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 Età Corto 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 Guanti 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 Occupazioni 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 Cantare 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 Impiegato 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 Tetto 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 Avere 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 Biglietto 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 Giraffa Giraffa Età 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 Corto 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 Guanti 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 Occupazioni Occupazioni Cantare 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 Impiegato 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 Tetto Impagno Tetto Impagno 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 Suggestione Suggestione Soggezione Soggezione Deluso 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 Storia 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 Politica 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 Aritmetica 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Ellisse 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 Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Gallina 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 Impaurito Impaurito Soggezione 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 Deluso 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 Storia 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 Borsa del libro Ellisse Ellisse Mantide religiosa Mantide religiosa Gallina Gallina Nonno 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 Hamburger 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 Verdure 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 Bicchiere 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 Congratularsi Congratularsi romanziere bollire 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 cielo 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 compasso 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 pompiere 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 nonno nonno hamburger hamburger verdure verdure bicchiere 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 bollire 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 cielo cabiglia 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 cay canto storico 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 asciutto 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 cipolla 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 coca-cola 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 isola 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 coca-cola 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 isola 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 gambero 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 elettricità caviglia caviglia storico asciutto asciutto cipolla cipolla coca cola coca cola isola isola collo collo astuccio astuccio gambero gambero elettricità elettricità biscotto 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 commento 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 succo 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 d'arancia succo d'arancia succo d'arancia matrimonio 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 anguria torta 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 assedio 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 asciugamano asciugamano autunno autunno sbaglio sbaglio biscotto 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 matrimonio matrimonio anguria anguria torta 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 assedio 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 autunno sbaglio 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 funilia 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 tempestoso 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 conflitto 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 chiodo marte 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 chiodo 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 recuperare uovo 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 assomiglia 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 Ingoiare Tempestoso Conflitto Marte Chiodo Recuperare Uovo Uovo Assomiglia a Assomiglia a Disgusto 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 Organo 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 Regalo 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 Gamba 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 Esplorare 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 Crisi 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 Finzione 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 Dentista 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 Guadagnare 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 Piano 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 Disgusto Disgusto Organo Organo Regalo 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 Gamba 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 Esplorare Esplorare Crisi Crisi Finzione Finzione Dentista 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 Guadagnare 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 Piano Piano Ufficiale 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 Castello Privilegio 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Sebraio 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 Contento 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 Divertito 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 Occidentale Mollusco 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 Ufficiale Ufficiale Castello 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 Privilegio Privilegio In profondità In profondità In profondità Febbraio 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 Contento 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 Divertito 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 Pecchino Istruttivo Istruttivo Mezzanotte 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 Congelare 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 Spingere Spingere Potrebbe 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 Aperto Aperto Accadere Accadere Flauto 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 Tacchino Tacchino Istruttivo Istruttivo Mezzanotte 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 Congelare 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 Spingere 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 Potrebbe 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 Ciclire Ciclismo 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 Aperto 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 Accadere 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 Flauto Flauto Professore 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 berretto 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 contemporaneo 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 televisione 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 ruscello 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 sia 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 finocchio professore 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 berretto berretto contemporaneo contemporaneo televisione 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 Figlie. Figlie. Creatura. Creatura. Ginocchio. Ginocchio. Undia del piede. Unghia del piede. Undia del piede. Undia del piede. Promettere. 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 Medusa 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 Cose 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 Retta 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 Scemo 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 Trapola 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 Braccio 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 Acquilone Aquilone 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 Nascondere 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 Unghia del piede Unghia del piede Promettere Promettere Medusa Medusa Cose Cose Retta Retta Scemo Scemo Trappola Trappola Braccio Braccio Aquilone Aquilone Nascondere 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 Ostrica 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 rispetto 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 carestia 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 negozio di cosmetici negozio di cosmetici negozio di cosmetici negozio di cosmetici sentire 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 afferrare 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 giugno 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 includere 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 primo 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 congelamento congelamento ostrica ostrica rispetto rispetto carestia carestia negozio di cosmetici negozio di cosmetici sentire sentire afferrare afferrare giugno giugno includere includere primo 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 serratura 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 origliare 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 fusione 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 bloccare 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 centro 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 buio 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 origine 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 risoluto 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 camice da notte camice da notte camice da notte camice da notte pentirsi serratura serratura origine origine fusione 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 bloccare bloccare centro centro cento centro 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 buio centro buio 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 origine origine risoluto risoluto camicie da notte camicie da notte pentirsi pentirsi tema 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 vittoria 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 dicembre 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 eccellente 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 grazie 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 Graffiare Slip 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 Spese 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 Camminare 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 Danno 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Tema Tema Vittoria Vittoria Dicembre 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 Eccellente Eccellente Graffiare Graffiare Slip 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 camminare camminare danno danno consiglio dei ministri consiglio dei ministri grassetto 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 energia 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 domenica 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 scheletro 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 disagio farmacia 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 sangue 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 toro struzzo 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 birra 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 grassetto grassetto energia energia domenica domenica scheletro scheletro disagio disagio farmacia farmacia sangue sangue toro toro struzzo struzzo birra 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 mano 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 bordo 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 macelleria macelleria colori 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 quazi quasi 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 s plastica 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 sapone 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 Finestra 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 Rabbia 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 Ritmo Ritmo Mano Mano Bordo Bordo Macelleria Macelleria Colori Quasi Quasi Plastica Plastica Sapone Sapone Finestra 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 Rabbia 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 Flastica Essere D'accordo Essere D'accordo Essere Essere D'accordo Supermercato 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 Occupato. Fegato. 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 Simpatia. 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 Parimento. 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 Dissolvenza. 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 Cappello. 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 Sedersi. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Supermercato. Supermercato. Occupato. Occupato. Fegato. Fegato. Simpatia. Simpatia. Parimento. Parimento. dissolvenza dissolvenza cappello cappello sedersi sedersi rompere rompere fungo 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 intelletto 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 nessuno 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 disonore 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 per conto per conto per conto per conto per conto stadio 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 boxe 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 unanime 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 pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Pistola d'acqua Fungo Fungo Intelletto Intelletto Nessuno Nessuno Disonore Disonore Per conto Stadio Stadio Boxe Boxe Vino Vino Unanime Unanime Pistola d'acqua Pistola d'acqua Resistenza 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 Fatica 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 Settimana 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 Attenzione! Labbro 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 Traffico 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 Gonna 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 Rana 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 Ricorda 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 Resistenza Resistenza Fatica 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 Settimana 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 Labbro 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 Traffico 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 Padre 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 Ricorda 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 GOUGUCIA Guanza Guancia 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 Macchina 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 Coperta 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Stazione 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 Pelloncino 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 Sabato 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 Quartiere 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 Permettere Permettere Guancia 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 Membro Membro Macchina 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 Coperta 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Molteni Pelloncino Palme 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 Portere Palme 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 e limone e limone tracciare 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 parete parete media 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 cannuccia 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 febbre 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 uccelli uccelli foca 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 notare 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 caramella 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 Limone Tracciare Parete Media Cannuccia Cannuccia Febbre Uccelli Uccelli Foca Foca Notare Notare Caramella Caramella Continua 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Onda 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 Pollice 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 Serra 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 Fat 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 Bastoncini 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 Esperienza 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 Continua. Continua. In ritardo. In ritardo. Onda. Onda. Pollice. Pollice. Serra. Serra. Monopolio. Monopolio. Fatto. Fatto. Bastancini. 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 Esperienza. Esperienza. Porta. Porta. Magia. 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 Oncia. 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 Gravitazione. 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 Gravitazione Violino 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 Ottobre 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 Calamità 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 Tenero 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 Modestia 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 Rallegrare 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 Cucchiaio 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 Oncia Oncia Gravitazione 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 Violino Violino Sede Cucchiaio Ottobre Ottobre Calamità Calamità Tenero Tenero Modestia Modestia Rallegrare Rallegrare Cucchiaio Cucchiaio Metodo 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 Gola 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 Partenzeriore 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 Forno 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 Pulcino Largo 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 Corso Corso Pomodoro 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 Solido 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 Liscio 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 Metodo Liscio Metodo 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 Gola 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 Porno Forno Porno Porno Forno Porno Pulcino Porno Los傷 Corso Corso Pomodoro Pomodoro Solido Solido Liscio Piovoso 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 Vestito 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 Decennio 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 Piazza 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 Ambulanza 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 Ingegnere, scalata, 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 Amacronismo Amacronismo Aragosta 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 5 5 5 5 Piovoso Piovoso Vestito Vestito Decennio Decennio Piazza Piazza Ambulanza Ambulanza Ingegnere Ingegnere Scalata Scalata Amacronismo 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 Aragosta Aragosta 5 5 5 Intuizione Intuizione Rumoroso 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 Alto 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 Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Asta Porte Bandiera? Economico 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 Viola del Pensiero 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 Righello Morbido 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 Mutandine Mutandine Lode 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 Intuizione Intuizione Rumoroso Rumoroso Alto Alto Asta porta e bandiera Asta porta e bandiera Economico Economico Viola del pensiero Viola del pensiero Righello Righello Morbido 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 Mutandine Mutandine Lode Lode Zucca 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 Penallo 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 Pennello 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 Commedia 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 nastro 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 tacquino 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 sospiro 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 quinto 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 lagro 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 matita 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 forbici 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 zucca zucca pennello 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 commedia commedia nastro nastro tacquino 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 Lago. Matita. Matita. Forbici. Forbici. Nipote. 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 Centimetro. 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 Totale. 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 Gusto. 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 Passo. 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 Ciliegia. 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 Lampione. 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 Pipistrello. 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 Bisogno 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 Immagine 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 Nipote Nipote Centimetro Centimetro Totale Totale Gusto Gusto Passo Passo Ciliegia Lampione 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 Pipistrello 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 Bisogno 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 Immagine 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 Eterno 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 vivace bronzo bronzo controversia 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 caldo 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 pubblicazione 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 e solo solo smettere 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 autopompa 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 eterno eterno secolo vivace vivace bronzo bronzo controversia controversia caldo caldo pubblicazione pubblicazione solo solo smettere smettere autopompa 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 tumulto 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 ufficio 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 presidente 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 inquinare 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 luglio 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 piramide possibile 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 martedì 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 tamburello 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 abolire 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 tumulto tumulto ufficio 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 presidente inquinare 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 Piramide Possibile Possibile Martedì Martedì Tamburello Tamburello Abolire Abolire Saltare la corda Saltare la corda Regola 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 Frutta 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 Formica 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 capo caos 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 proteggere pregiudizio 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 barbiere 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 autore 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 saltare la corda saltare la corda regola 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 frutta frutta formica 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 capo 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 caos caos x x x x x x x x x Proteggere Pregiudizio Pregiudizio Barbiere Barbiere Autore Autore Formazione scolastica Sala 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 Coscienza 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 Sala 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 Pellacanestro Paura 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 Parecchi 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 Polvere Polvere Asino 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 Pecora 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 Formazione scolastica Pecora Sal Sala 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 Pellacanestro Pecora Sala Pelle Sala Sala Parecchi Polvere Asino Pecora Pecora Natura Capace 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Globo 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Ape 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 Scaltro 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Psicologia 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 Natura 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 Capace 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Globo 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 Negozio di caramelle Negozio di caramelle Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Ape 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Psicologia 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 Via Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Via Lattea Indietro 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 Succo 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 Vantaggio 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 Formaggio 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 credere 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 pescatore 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 sognare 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 sfida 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 orizzonte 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 via lattea via lattea indietro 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 succo succo vantaggio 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 formaggio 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 credere credere orizzonte pescatore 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 orizzonte guanto orecchio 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 ambizione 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 semaforo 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 giustizia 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 guidare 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 comico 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 speciale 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 esistenza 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 incubo incubo guanto guanto orecchio orecchio ambizione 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 semaforo semaforo giustizia giustizia guidare guidare comico comico speciale speciale esistenza esistenza incubo incubo pasto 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 sciare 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 leggere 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato tartaruga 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 cart carte invitare abbandonare pizzico pizzico pasto sciare sciare cavalletta leggere cartone animato cartone animato tartaruga tartaruga carte carte invitare invitare abbandonare abbandonare pizzico pizzico scientifico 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 costellazione kilogrammo kilogrammo chilogrammo evitare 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 vivi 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 arancia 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 tupazzo tupazzo di neve vanità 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 arpa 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 funzione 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 scientifico scientifico costellazione costellazione chilogrammo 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 evitare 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Vannità. Vannità. Arpa. Arpa. Funzione. Funzione. Stella marina. Stella marina. Stella marina. Stella marina. Teatro. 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 Teatro Punto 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 Gatto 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 Casco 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 Morto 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 Mettere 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 Sette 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 Mummia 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 Mal эконом Padre Gatto Casco Morto Mettere Mettere Sette Sette Mummia Mummia Calendario Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Annunciatore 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 Linea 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 Mescolare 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 Persona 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 Acuto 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 Diapositiva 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 Fumo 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 Necessario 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 Linea Linea Mescolare Mescolare Persona Persona Acuto Acuto Diapositiva Diapositiva Fumo Fumo Profitto Profitto Necessario Necessario Sala da musica Sala da musica Sala da musica Sala da musica Qualità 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 Concorso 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 Gioia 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 Ruga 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 Spiagge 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 Fuoco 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 Triste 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 Guardia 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 Risiedere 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 Sala da musica Sala da musica Qualità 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 Concorso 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 Gioia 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 Ruga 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 Spiagge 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 Fuoco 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 Risiedere. Periodo. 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 Quattro. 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 Libellula. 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 Pera. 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 Intelligenza. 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 Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Di sicuro. Strega. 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 Incontro. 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 Importa. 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 Chilometro. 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 Periodo. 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 4. 4. Libellula. Libellula. Pera. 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 Intelligenza. Intelligenza. Di sicuro. Di sicuro. Strega. Strega. Incontro. Incontro. Importa. Importa. Chilometro. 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 Fabbrica. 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 Immaginazione. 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 Cravatta. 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 Tazza. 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 Ricordare. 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 Stimolo. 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 Mucca. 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 Difficile. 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 Laboratorio di Scienze. Laboratorio di Scienze. Laboratorio di Scienze. Laboratorio di Scienze. Genere. Genere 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 Fabbrica Fabbrica Immaginazione Immaginazione Cravatta Tazza Ricordare Stimolo Stimolo Mucca Mucca Difficile Difficile Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Genere Genere Cameriere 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 Letto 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 Cancello A buon mercato A buon mercato Maleducato A buon mercato Maleducato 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 Zio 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 Cambio Cambio Marrone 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 Foglio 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 uno cameriere cameriere letto letto cancello cancello a buon mercato a buon mercato maleducato maleducato zio zio cambio cambio marrone marrone foglio foglio uno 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 reliquia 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 fresco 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 tambops lavagna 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 negozio di vestiti negozio di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Mercato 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 Poco Poco Gioielliere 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 Nuvoloso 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 Reliquia Reliquia Impresa Impresa Fresco Fresco I negozi I negozi I negozi Lavagna Lavagna Negozio di vestiti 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 gioielliere nuvoloso nuvoloso mela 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 pappagallo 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 lunedì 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 disporre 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 germe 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 agonia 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 pigiama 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 sistema scimmia prendere prendere mela pappagallo lunedì disporre germe germe agonia pigiama pigiama sistema sistema scimmia scimmia prendere prendere capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Cazzo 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 Veloce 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 Ventunesimo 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 Piacere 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 Scuolabus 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 Alimentazione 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 Comando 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 Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Piacere Piacere Scuolabus Scuolabus Vocazione Vocazione Alimentazione Alimentazione Comando Comando Comprensione Comprensione Fronte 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 Simbolo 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 Gufo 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 Gelato Gelato Diecimila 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 Segreto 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 Grattacielo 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 ioio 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 sedia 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 presente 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 fronte fronte simbolo simbolo gufo gufo gelato gelato 10.000 10.000 segreto grattacielo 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 ioio ioio sedia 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 presente presente umidità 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 ordine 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 flippe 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 macchere orecchini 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 oceano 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 Passione Passione Leggenda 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 Umidità Umidità Recomandare Recomandare Ordine Ordine Flip Flip Nacchere Nacchere Orecchini Orecchini Oceano Oceano Esempio Esempio Passione Passione Leggenda Leggenda Suola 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 Aspettarsi Aspettarsi Lupo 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 vent welt Tre gigante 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 importare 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 Diamante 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 Influenza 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 Eredità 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 Tappito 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 Arte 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 Aspettarsi Aspettarsi Lupo Lupo Gigante Gigante Importare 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 Diamante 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 Influenza Influenza Tres Altalena Altalena Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Cubo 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 Velocità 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 Giove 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 Bomba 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 Revisione Revisione Assistere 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 Caricatura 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 Casalinga Casalinga Altalena Azienda agricola Azienda agricola Cubo Cubo Velocità Velocità Giove Giove Bomba Bomba Revisione Revisione Assistere Assistere Caricatura Caricatura Casalinga Casalinga Metro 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 Specchio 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 Mare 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 Ippopotamo Medicina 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 Evoluzione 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 cervo bambola bambola dolori metro metro specchio specchio mare ippopotamo medicina medicina evoluzione costola costola cervo cervo bambola bambola dolore dolore catturare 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 Eccellere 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 Perdere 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 Auto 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 Straripamento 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 imporre annuncio pubblicitario rosa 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 inferno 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 aeroporto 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 catturare catturare eccellere eccellere perdere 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 auto auto straripamento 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 imporre imporre annuncio annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario rosa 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 Aeroporto Rifugio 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 Mercurio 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 Lucertola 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 Base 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 La minestra. Lavoro. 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 Chiesa. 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 Rosso. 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 Completare. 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 Rifugio. Rifugio. Mercurio. Mercurio. Lucertola. Lucertola. Base. Base. Pollo. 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 La minestra. La minestra. Lavoro. Lavoro. Chiesa. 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 Rosso. Rosso. Completare. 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 Faro. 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Materiale scolastico Difficoltà Sbagliato Sbagliato Massimo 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 Posto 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 Sottomarino Sottomarino Microscopio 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 Faro Faro Fazzoletto Fazzoletto Due terzi Due terzi Materiale scolastico Materiale scolastico Difficoltà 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 Sottomarino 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 Manso Manso Unicorno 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 Calanaro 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 Basso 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 1 Cultura Unicorno cammello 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 ponte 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 avidità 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 manzo manzo unicorno unicorno calanaro calanaro fotografo basso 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 un milione un milione pubblico ufficiale pubblico ufficiale cammello cammello ponte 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 avidità avidità abbraccio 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 coda coda cassetta postale cassetta postale cassetta postale tradizionale però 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 tradizionale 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 avanti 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 chiave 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 riuscito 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 cometa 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 contadino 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 abbraccio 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 coda coda cassetta cassetta postale cassetta postale però però tradizionale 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 avanti avanti cometa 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 sommario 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 cucinare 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 banana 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 inserisci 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 Perdonare Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Fortuna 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 Saltare Sommario Sommario Occhiolino Occhiolino Cucinare Cucinare Astronauta Astronauta Banana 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 Inserisci Inserisci Perdonare Perdonare Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Fortuna Fortuna Trascurare custo culto annuale annuale vampiro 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 porto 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 infastidire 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 trasporto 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 teoria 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 quantità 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 biologo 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 trascurare trascurare culto culto annuale annuale vampiro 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 porto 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 infastidire infastidire trasporto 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 teoria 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 quantità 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 biologo biologo lungo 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 aula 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 attrice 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 individuare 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 timido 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 lontano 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 scarpe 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 parallelogrammo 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 bottiglia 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 camion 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 lungo lungo aula aula attrice attrice individuare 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 timido timido lontano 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 scarpe ний screen Parallelogrammo Bottiglia Camion Effetto Paese Paese Unificare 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 Prugna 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 Carne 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 Tosse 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 Bollitore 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 Vecente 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Diserto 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 Deserto Effetto Effetto Paese Paese Unificare Unificare Prugna Prugna Carne Carne Tosse Tosse Bollitore Bollitore Decente Decente Forza d'animo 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 sandwich pilutone nozze nozze un terzo un terzo un terzo un terzo sorella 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 eroe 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 incidente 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 occhiata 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 bagnato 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 sandwich sandwich pilutone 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 nozze nozze un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo bagnato bagnato per cento per cento per cento per cento per cento coniglio coniglio galleria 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 camicia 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 critica divano mercoledì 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 tradizione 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 penna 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 per cento per cento coniglio coniglio galleria galleria camicia camicia posteggio posteggio critica critica divano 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 mercoledì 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 tradizione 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 penna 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 insegnante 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Sveglia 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 Cervello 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 Modello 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 Millimetro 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 Ostilità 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 In generale In generale In generale In generale In generale Spirale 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 Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. Sveglia. Sveglia. Cervello. Cervello. Modello. Modello. Millimetro. Millimetro. Ostilità. Ostilità. In generale. In generale. Spirale. Spirale. Volpe. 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 Sarto. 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 Foto. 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 Xilofono. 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 sguardo mostrare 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 impulso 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 pantaloncini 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 parlare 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 volpe volpe sarto sarto foto foto xilofono xilofono esagono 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 sguardo sguardo mostrare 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 impulso impulso pantaloncini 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 parlare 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 pace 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto Versare. Toccare. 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 Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Bersaglio. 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 Piatto. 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 Armonica. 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 Tavolo. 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 Mago. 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 Pace. Pace. Il quarto. Il quarto. Versare. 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 Toccare. Toccare. Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Versaglio. Versaglio. Piatto. Piatto. Armonica. Armonica. Tavolo. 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 Mago. Mago. Mille. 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 Vedere. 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 Trasportare. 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 Nove. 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 Litro. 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 Interesse. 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 miglio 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 genio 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 dati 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 maniglia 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 mille mille vedere vedere trasportare trasportare nove nove litro litro interesse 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 miglio miglio genio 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 dati dati maniglia maniglia miglio su apri Mese. Veleno. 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 Dolce. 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 Cane. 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 Biografia. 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 Granchio. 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 Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Violento. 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 Giudice. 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 Sopravvivenza. Sopravvivenza. Mese. Mese. Veleno. Veleno. Dolce. Dolce. Cane. Cane. Biografia. Biografia. Granchio. Granchio. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Violento. Violento. Giudice. Giudice. Insetti. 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 Temperatura. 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 Cugino. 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 Mobilia. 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 Piscina. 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 Medio. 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 Contanti. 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 Calzini. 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 Futuro. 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 Topo. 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 Insetti. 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 Temperatura. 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 Cugino. Cugino. Momote. Piscina. Mobilia. Piscina. Medio. Mou pilia. Contanti Contanti Calzini Calzini Futuro Futuro Topo Topo